Impressi ormai nei sogni miei, momenti vissuti così. Ora sai dentro di me, ricordi che, a volte da un tempore lì, nel mio cuore. Chiudo gli occhi ed è così, nella mente come un viaggio, poi va su nell'immagine. Ricordi lì nel mio cuore, ricordi che volano, ricordi che fanno parte di me. Impressi ormai nei giorni miei, che il tempo trasporta così. Impressi ormai nei sogni miei, che vivono dentro di me. Impressi ormai nei giorni miei, che il tempo trasporta così. Gira la piada, gira, contadinella, gira la piada, gira, non ti ferma. Pisa del Dino Lua, oh contadino, dammi un bicchiere di vino per ricordare. Gira la piada, gira, non ti ferma. Una bocca e i capelli su me, una macchia nel ricordo che è amargo. Tanti visi di amici perduti e una vecchia osseria amargo. Sono ricordi che io porto con me e mi legano a te, oh Romagna mia bella. Ben ritrovato ai telespettatori e alle telespettatrici di Inzir per la Romagna. Oggi sono io qui, Tiziano De Biagi, a sostituire il solito presentatore per un breve periodo perché poi comunque ritornerà. E quando c'è Tiziano ovviamente bisogna parlare di musica e qui abbiamo una grandissima bella situazione, quella che si presenta con la musica a San Marino, all'Arena del Folk, dove appunto questa sera potremo assistere a quello che è stata una serata particolare, quella dedicata all'orchestra Baiardi, dove insieme all'orchestra Amarcord si sono avvicendati sul nostro palco componenti della vecchia formazione dell'orchestra di Carlo e Degisto Baiardi. Quindi bando alle ciance e via, partiamo subito con la musica. Grazie a tutti. Al violino Claudio Castagnoli Clarinetto Sex dei Cugini Cavalli, Gabriele e Claudio. La disarmonica di Oscar Pallieri Olè La disarmonica di Oscar Pallieri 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 Ciao Deglio La disarmonica di Oscar Pallieri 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 Andiamoiamo insieme La disarmonica di Oscar Pallieri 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 Grazie a tutti Grazie a tutti tutti gli altri amici Grazie a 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 tutti gli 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 amici Buona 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 bu Ehi, ehi, bravo amici, dai giusto, tutti insieme, tutti insieme. Ehi, ehi, bravo amici, dai giusto, tutti insieme. Ehi, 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 bravo amici, dai giusto, tutti insieme. Wow, Atomica 1958, vai! Vi vogliamo tutti qui, anche il personale, il ristorante Gari. Dai giusto, dai giusto, tutti insieme. Dai giusto, dai marisa, vieni sante. Ehi, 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 ehi. Su con le mani, dai! Tutti insieme, tutti insieme. Ancora una volta vi presento questa grande orchestra a Marconi. Oscar Balmieri alla fisarmonica, Claudio Castagnoli al violino. Gabriele Cavalli al carino. Al sas, Claudio Cavalli. Alla chitarra, Claudio Novelli Angelina. Alla batteria, il nostro caro Andrea Piva è al basso. Luca Piva! Alla batteria, il nostro caro Andrea Piva è al basso. Alla batteria, il nostro caro Andrea Piva. Alla batteria, il nostro caro Andrea Piva è al basso. Dai giusto, dai giusto, dai giusto. Dai giusto, dai. A le giusto, dai. Grazie! Felicissimi! Ecco, quello che abbiamo visto fino adesso era appunto questa bellissima serata con l'orchestra Amarcord, l'orchestra che comunque sia potete trovare in tutte le serate musicali che si svolgono all'Arena del Folk di Cailungo di San Marino, che ricordo che comunque è aperta il primo e il terzo mercoledì del mese. Quindi ogni diciamo mercoledì, però ricordatevi sempre il primo e il terzo mercoledì si suona musica caratteristica romagnola sempre eseguita dal vivo. Il prossimo appuntamento, che è quello del 21 di febbraio, vedrà come ospite della prossima serata Mirko Casadei, proprio il nipote di secondo Casadei, che comunque hanno sempre continuato la tradizione romagnola, seppure con leggeri varianti, comunque sia è sempre una situazione di prestigio per la nostra Romagna e anche per le musiche che comunque potete ascoltare all'Arena del Folk appunto il 21 febbraio, se verrete ospiti. Ricordo che comunque sia noi faremo ballo dalle 21, eventualmente chi volesse anche cenare con noi c'è la possibilità di farlo perché dalle 19.45 c'è un bellissimo buffet che viene messo a disposizione per i clienti dell'Arena del Folk, proprio dal ristorante Il Garden, il ristorante molto rinomato che c'è nel centro vacanze di San Marino, dove l'Arena del Folk ha sede. Quindi detto questo vi aspettiamo il 21 febbraio alla prossima serata dell'Arena del Folk e vi ricordiamo comunque sia che siamo aperti il primo e il terzo mercoledì del mese. Arrivederci a tutti, ciao da Tiziano. Grillo disse un giorno alla formica, il pane per l'inverno tu ce l'hai, cos'è che fa girare la filanda, è chiaro sono quelle come me. O campagnola, bella reginella, una casetta vedi in Canada, e cantiamo le canzoni di una volta, tra papaderie e fiori di lilla. Cantoni di una volta, che ha fatto la nostra storia, pane e vino, marcellino, marameo ma, canzoni di una volta, la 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 la, lassù sulle montagne la montana la va. Cantoni di una volta, cantoni di una volta, che ha fatto la nostra storia, e l'Italia canta e balla e la barca va. Cantoni di una volta, e vola colomba va, cantava lilla Pizzi e la crisi ce l'ha già. La romanina bella vi è incantando, con l'aria da monella passa e va, quel mazzolin di fiori profumato, amore te lo voglio regalar. Oh mamma mia, dammi cento lire, che in America io voglio andare, e cantiamo le canzoni di una volta, yamme yamme, shuri shuri, ta la la. Cantoni di una volta, che ha fatto la nostra storia, pane e vino, marcellino, marameo ma, canzoni di una volta, la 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 la, lassù sulle montagne la montana la va. Cantoni di una volta, che ha fatto la nostra storia, e l'Italia canta e balla e la barca va. Cantoni di una volta, e vola colomba va, cantava lilla Pizzi e la crisi ce l'ha già. Cantoni di una volta, che ha fatto la nostra storia, cantiamo tutti insieme, oi li, oi li, oi la. Cantoni di una volta, tra la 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 la. Cantoni di una volta, come, faccioaria e imparare sempre file 등. Cantoni di una volta, che si cerca la lilla Pizzi e va le cambiare,